Un bici faccio, un culero. Andiamo a un po' più. Te la pulle, te la pulle. Un bici faccio. Asciutto, guarda. Asciutto, guarda. Asciutto, guarda. Asciutto, guarda. Asciutto, guarda. Andiamo a un bici faccio, un culero. Andiamo a un po' più. Andiamo a un bici faccio, un culero. Andiamo a un po' più. Te la pulle, te la pulle. Andiamo a un bici faccio. Andiamo a un bici faccio. Asciutto, guarda. Asciutto, guarda. Andiamo a un bici faccio, un culero. Andiamo a un ucceto. Grazie a tutti